Sì, dammi una mano a tagliare i capelli. Che devo fare? Taglia, taglia tutto. Taglia, taglia. Ma c'è il mio nome? E' quasi quello di mamma. Perché te li sei scritti? Così. Il mio però è dietro. Non lo vedi? Non lo vedo ma so che c'è. Diciamo che mi guardi le spalle. Mi lascio la mano, faccio un po' freddo. Taglia, taglia tutto. Non si che abbia il mio nome. Non lo vedo ma so che c'è. Non lo vedo ma so che c'è. Non lo vedo ma so che c'è.